un municipio benedetto e privilegiato per il suo crescimento armonioso. Con giustificato giubilo e profondo riconoscimento, la nostra comunità partecipa di questa messa di ringraziamento noi nella felice commemorazione dell'anniversario di emancipazione. In questa celebrazione vogliamo anche ricordare e rendere onore ai pionieri e ai dirigenti serafinensi e a tutti quelli che hanno contribuito col nascimento e col progresso della nostra città e del nostro municipio. Cominciamo la nostra celebrazione con un canto O del cielo. O del cielo, gran regina, tu sei degna d'ogni onor, la beltà di tua divina, chi non ama non ha cuor, la beltà di tua divina, chi non ama non ha cuor. Tu sei madre, tu sei sposa, tu sei figlia del Signor, tu sei quella bianca rosa che innamora i nostri cuori, tu sei quella bianca rosa che innamora i nostri cuori. Madre sei del bell'amore, della speme del Signore, tu del cielo sei l'onore, tu del mondo lo splendore, tu del cielo sei l'onore, tu del mondo lo splendore. Se l'offeso creatore cambia l'ira in lenità, tu risorgi in gran furore e ci fermi onor pietà, tu risorgi in gran furore e ci fermi onor pietà. Tu del giusto sei la madre, madre sei del peccator, tu ci ottieni dal gran Padre, dei peccati un dolor, tu ci ottieni dal gran Padre, dei peccati un dolor. Sorelle, volevo dimandare alla Madonna che si faccia presente e che aiuti a tutti noi a pregare, a celebrare con il segnale della Santa Croce, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. E allo iniziare la messa vogliamo dimandare al Signore perdono dei nostri peccati e che il Signore anche liberi pure a tutti noi dei nostri mali, le malattie. Per questo riconosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio i conviene e a voi fratelli che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e visioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Vergine Maria, gli angeli santi e voi fratelli, di pregare per me, Signore Dio nostro.
padre carlista e adesso lavoro come missionario per i migranti a Ginevra, in Svizzera, fra i migranti portoghesi di quel paese. Padre Angelo Tedesco, è molti anni che sta qui in Brasile, è molti anni che è qui in Brasile ed è venuto qui in mezzo a voi in Serafina Corea da 10 giorni e si fermerà per un po' di tempo per animare la vita spirituale del santuario. Io sono padre Cesare Ciceri, nato in Milano e fico in San Paolo, non in San Paolo. Trabalho con la comunità italiana in San Paolo e vengo a visitare vocês perché il comune mi convidò, la prefettura, per partecipare alla festività italiana e também rappresento la Federazione San Marco Veneto con molto orgoglio, con molta simpatia. E fico con vocês per questa festa, augurando a todos vocês un buon dia e un buon divertimento. Io sono il padre Eliseo Canale, sono il parroco qui di Serafina. Fratelli e sorelle, preghiamo. Signore, noi siamo qua, tutti contenti insieme, per lodarti volentieri e ringraziarti, perché te ne hai sempre dato salute, pace e amore in famiglia e la concordia con i vicini e amici. Ti ringraziamo perché ti hai assistito ai nostri genitori quando eseguiesti qua in Italia. Lui ha dato la sua vita per tutti noi. Ora ti dimandiamo che dopo di tanti lavori e soffrimenti ti godere il paradiso e a tutti noi la forza della fede e dell'amore. Te lo dimandiamo per Gesù Cristo che è sempre vivo insieme con te e con lo Spirito Santo. Prima lettura. I primi cristiani erano sempre pronti per ascoltare l'insegnamento degli apostoli e vivere come fratelli nella comunione del pane in orazione. Tutti la piena poca di paura e tanti segnali e miracoli che erano fatti per mezzo degli apostoli.
per l'assistenza che ha dato e che dà alla nostra comunità, preghiamo al Signore. Ascoltami, Signore. Per la nostra famiglia, per chi convite con i figli cristiani, aiutando secondo il puro collato, preghiamo al Signore. Ascoltami, Siano il segno dell'unione fra noi. Signore, santifica questi umili doni, concedi la pienezza della tua grazia. Se qualcuno ha dei beni in questo mondo e chiudesse il cuore agli altri nel dolore, come potrebbe la carità di Dio rimanere con lui? Il pane e il vino che noi presentiamo siano il segno dell'unione fra noi. Signore, santifica questi umili doni, concedici la pienezza della tua grazia. cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Padre Santo, per Gesù Cristo, tuo dilettissimo Figlio. Per mezzo di Lui, tua parola, vivente, hai creato tutte le cose e lo hai mandato a noi Salvatore e Redentore, fatto uomo per opera dello Spirito Santo e nato dalla Vergine Maria, per compiere la tua volontà e acquistarti un popolo santo. Egli stese le braccia sulla croce, morendo distrusse la morte e proclamò la risurrezione. Per questo mistero di salvezza, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo a una sola voce la tua gloria. I cieli, la terra, son pieni della tua gloria. Osanna, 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 Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, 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 Osanna nell'alto dei cieli. Fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo, nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Fratelli, sorelle, questo
mistero della fede. Annunziamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Seguendo l'insegnamento possiamo dire: Padre nostro, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e riprendi i nostri debiti, come noi riprendiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. E adesso convedo a tutti, apriamo le nostre mani al seno, i bracci per pregare, per domandare al Signore la Madonna la pace. Dicendo: Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardate i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e dona l'unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Fratelli e sorelle, la pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. In questo giorno di festa che siamo venuti a pregare, a celebrare insieme, volevo salutare la persona che è la nostra santa e la persona che è la nostra vita. Salutiamoci. Del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, dona a noi la
Pasquali, forti saluti a tutta la comunità di Serafina Correa sul giorno che fa 35 anni di emancipazione politica. Vi viene il nostro augurio che tutto il popolo sia prospero, con salute e con felicità. Oggi anche hai commemorato il giorno dei contadini e dei macchinisti, coloni e motoristi. E l'amministrazione municipale desidera che questi due laboriosi spazi siano cada volta più grandi e più sviluppati, perché fa la storia e il progresso della nostra città. Volevo anche ancora ringraziare al parroco Eliseo Canali, ai preti, all'equipe liturgica e anche ai corali Rosario per la celebrazione della messa di un coro che si è fatta per dire grazie a Dio in questo giorno e che Serafina Correa fa agli anni. Grazie anche al popolo che si fa presente in questa occasione così speciale. Invitiamo adesso il signore Ettore Reggiano a fare un pronunziamento. Ettore è stato responsabile per gli immigranti all'estero e adesso è deputato statuale dell'Italia. Dico parlare un po' dappertutto nella mia vita, ma è la prima volta che parlo a Cesa durante la messa e sono veramente emozionato un pochettino di gambe che si tremano per la prima volta. Mi non pareggia niente, ma credo di poter dire una roba molto semplice e che è quella di ringraziare il Signore per avermi dato questa possibilità, questa opportunità di partecipare a questa messa così importante, così significativa, così ben pareggiata. L'identità del popolo è composta da tanti elementi, che è la sua storia, che è la sua lingua, che è il modo di fare le case, che è il modo di fare determinati lavori e che è anche però la regione, forse è il primo posto per la nostra gente regione. Non c'è un caso che anche qua troviamo le caratteristiche che troviamo in mezzo alla nostra gente, questi capitei che la nostra gente con tanto amore costruisce queste cappelle e quindi il mantenere vivo e forte questo sentimento religioso è una parte molto importante della nostra cultura, della nostra identità. Ecco, forse non tanto, ma è sicuro che quando tornerò in Italia la preghiera sarà anche per voi altri, perché il Signore vi mantenga sempre così vivi, così forti nella vostra fede e perché il Signore guarda con occhio particolare la gente, tutti qui che lavora di Serafina Correa. Vi ringrazio veramente per avermi permesso di partecipare a questa messa così bene. Grazie a voi altri tutti. Adesso le sorprese faranno omaggio alle autorità, a tutte le persone qua presenti e anche ai ascoltatori, portando tanti auguri per i 35 anni del municipio e noi altri sappiamo il cielo colore e dopo il passato quando la
Santa Messa. E allora adesso convido il signore sindaco, prefetto, e lui con sua donna venga proprio qua su davanti, perché volevo domandare alla Madonna, il Signore che benedisse a lui, e benedetto il signore prefetto e con sua donna. Volevo dimandare alla Madonna, il Signore che benedisse a tutti quanti del municipio. Convidiamo anche il Signore Ettore per venire qua e allora convidiamo il Signore Ettore anche per venire qua davanti. E dopo il segretario dell'agricoltura che rappresenta i coloni tutti, anche lui volevo che venga qua davanti perché nella persona di lui volevo che il Signore benedisse i coloni tutti. E poi proprio di mandarvi tutti noi, slunghiamo le nostre mani, i nostri bracci. E prima di chiedere al Signore la Madonna che benedisse, volevo convidare anche la famiglia, la Silva, la famiglia che rappresenta i migranti moderni attuali che arrivano, che vanno. Allora la famiglia, la Silva, viene qui davanti, il papà, i bambini, Rosatei, la mamma, che volevo benedire i migranti tutti, specialmente in altri preti, scalabriniani, le monache scalabriniane, che siamo proprio per accompagnare i migranti. Ora con le nostre mani, con i nostri bracci tondai, preghiamo. Madonna Madre nostra, San Giuseppe, Gesù, la famiglia di Betlemme, di Nazareth, domandiamo ad altri che a tutti in altri accompagni sempre con la salute, la vita, la fede, l'amore. Benedite anche tutti quelli che ci accompagnano, ascoltano attraverso della radio. E che il Signore, la Madonna, la Santissima Trinità benedisse a tutti con il segnale della Santa Croce, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sorelle e fratelli, andiamo in pace, che il Signore ti accompagni sempre. Grazie. Ringrazio l'amore, ringrazio il vapore.
dando sequência às festividades alusivas à 10ª Festa Itália do município de Serafina Correia, hoje em particular ao dia dedicado aos 35 anos de emancipação política do município, razão pela qual iremos degustar este bolo de 35 metros. Convidamos o senhor de Morvão Francisqueto, o indigno presidente da Festa Itália, para fazer o seu pronunciamento. A comunidade serafina do bom dia. Serafina continua surpreendendo. Eu tomo a liberdade de me referir a ontem à noite, quando nós vimos, sentimos a importância e a força da juventude de Serafina Correia. Hoje, com certeza, nós temos na praça crianças de 1 mês e senhores e senhoras, quem sabe de 80 ou mais anos. Parabéns, Serafina, e eu convido todos a efetivamente cantarem em alta voz parabéns a você. E adesso tutti insieme cantaremo parabéns al nostro municipio con auguri di molta, tanta pace, salute e tanto progresso. Parabéns a E adesso convidamos o senhor prefeito municipal e o vice-presidente da 10ª Festa Itália de um lado e de outro nosso vice-prefeito José Valdemir Braz Castro e o senhor de Morvão Francisqueto, presidente da Festa Itália, para dar início ao corte do bolo. Avisamos a todos que em seguida faremos fila aqui debaixo, no sentido da avenida, sobre a uma, que dopo de tagliare il bolo di 35 metri, che ricomendiamo che tutti saranno serviti, però chi fa la fila la dritta in su e la dritta in giù. Saluti e auguri a tutti i serafinensi e anche ai nostri visitanti. Guarda tu, marchi che eu vou pegar o primeiro merenguinho. Meu dedo. Oh, beleza. Vai ter problema do bolo embaixo. Saindo por aí, pela direita, então vocês vão fazer o cara safado. Nós queremos agradecer inicialmente a presença de todos vocês, em especial toda a comissão organizadora deste evento, que é a Secretaria de Saúde e Cultura, Clube de Mães, Pastoral da Saúde, lá em
Nós queremos apresentar aqui o padre Eliseu Canale, natural de Protásio Alves. Padre Eliseu Canale é natural então de Protásio Alves, 16 anos de vida religiosa. E antes de chegar em Serafina Correia, trabalhou na cidade de Caxias do Sul. Nós queremos convidá-lo, juntamente ele e sua equipe, para a cerimônia religiosa e após a bênção a todos vocês. Neste momento vamos dar início cantando o canto Este Encontro será abençoado. Todos juntos. Este encontro será abençoado, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Este encontro será abençoado, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu amor. As famílias serão abençoadas, pois o Senhor vai derramar o seu amor. As famílias serão abençoadas, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu amor. E neste momento a palavra do nosso vigário. Le becche se cantiamo tutti qua di questa festa e allora prima di tutto di mandare al Signore e la Madonna che benedisse a tutti e di mandare al Signore la Madonna che abbiamo sempre vita, forza, fede e speranza. Allora adesso benediamo l'acqua per dopo benedire a tutti, ma prima di benedire l'acqua vogliamo ascoltare la parola di Dio. E vamos cantar o canto pela palavra de Deus. Pela palavra de Deus, saberemos por onde andar. Ela é luz e verdade, precisamos acreditar. Cristo me chama, Ele é pastor, sabe meu nome, fala Senhor. Pela palavra de Deus, saberemos por onde andar. Ela é luz e verdade, precisamos acreditar. Come che vedete, quando abbiamo un bicchiere con l'acqua, l'acqua è la roba più importante che abbiamo a casa, perché l'acqua è il segnale di vita, dove che c'è acqua, che c'è vita, si rinnova sempre la vita. E il Signore anche regala per l'acqua per battezzare. E Lui proprio che ha detto che è l'acqua viva, che chi che beve l'acqua che è Lui, avrà sempre vita, forza, coraggio, fede e un giorno avremo anche la vita eterna. Allora vi dimando a tutti come di estendere il nostro braccio dritto, la nostra mano e di mandare al Signore la Madonna che benedisse questa acqua. Signore, tu te ne hai dato l'acqua e adesso Signore insieme nella stessa fede vogliamo mandarti che ti benedisse questa acqua, che questa acqua riceva di te forza, la fede, l'amore
il potere tuo, Signore, per intercessione di Maria Santissima, tua madre e madre nostra, San Giuseppe, e questa acqua adesso, Signore, con la quale riceveremo il segnale della Santa Croce, curi la nostra mente, curi il nostro cuore e liberti anche il nostro corpo di tutto il tipo di male. Che questa acqua allora, Signore, a tutti ci dia la pace, il bene, e per questa acqua e la benedizione si possa vivere una bella tarde di allegria e di fraternità. In nome del Padre e del Figlio e del Spirito Santo. Amen. E adesso, finché femo un altro canto, mi passo davanti a tutti e rimandando la Madonna del Signore che benedissa a tutti. Amore, amore, Virgem meu amparo, em cujas mãos eu me entreguei, a vós, ó Mãe, que sou filho caro, meu coração fiel conservarei. Ó minha Mãe, Senhora do Rosário, Rainha sois, quero vos coroar. Hoje protesto neste santuário até morrer. Você que sempre amar até morrer. Você que sempre amar. Amor, amor, pois sois minha esperança e me sustenta no meio da aflição. Em vós, ó Mãe, eu tenho confiança, pois me valei dentro da precisão. Ó minha Mãe, Senhora do Rosário, Rainha sois, quero vos coroar. Hoje protesto neste santuário até morrer. Você que sempre amar até morrer. Você que sempre amar. Anche a me mi allegro con tutti voi che siete qua, i nonni, le nonne, e desidero che la festa sia proprio allegra, che la Madonna del Signore accompagni sempre. Amen. Boa tarde. Já disse que não está dando tudo muito certo, alguma coisa tem que dar errado. Mas o que eu gostaria de dizer aos senhores e senhoras é que Serafina Correia, na tarde de hoje, demonstra mais uma vez o respeito, a admiração que tem com todas as pessoas da terceira idade. Não basta, e não bastasse ontem, a gente observar os jovens, né? Hoje à tarde nós temos a observação sobre esse respeito, sobre esse carinho que a comunidade toda dedica aos seus de terceira idade. Eu espero que a tarde seja muito feliz e assim agradecemos as vossas presenças. Boa tarde. José Valdomiro Brás Castro, vice-prefeito dessa cidade, para fazer uso da palavra. Boa tarde a todos. Para nós, do Poder Executivo Municipal, é uma satisfação muito grande de ver todos os senhores aqui presentes, festejando a nossa 10ª Festitália. Diz que hoje é a tarde dos nomes,
da terceira idade, não. Hoje é a tarde da juventude. Somos todos jovens, como vocês são, como nós somos. Para nós, é uma grande satisfação estar aqui presente junto com vocês, festejando juntos. E desejo uma feliz tarde a todos e que aproveitem bastante essa tarde maravilhosa, que é o dia de verão que é hoje. Meu muito obrigado a todos. Convidamos o senhor Edro Mediato para fazer uso da palavra nesta tarde. Vi porto un saluto da distante, dall'Italia, da dove che siete partiti vostri papà, vostra mamma. Un saluto un strucón che arriva da tanto distante e che ora è tanto piccoloso. L'Italia che è nel vostro cuore, che continua a essere nel vostro cuore, e mi ho trovato qua in mezzo a voi altri tanta amicizia, tanta fraternità, tanto calore, e questo vuol dire che non avete dimenticato la terra dei vostri vecchi, e questo le fa un onore grande, perché è tanto importante mantenere vive le nostre radici, perché un albero che non ha le radici è un albero che con la prima tempesta, con la prima burrasca casca. E ora è importante tenere forte e salde le radici, e voi altri in tutti questi anni che avete visto mantenerle tanto forte e tanto salde, e questo vi fa onore, e l'Italia farà di tutto per far sì che questi contatti, questi rapporti, questa amicizia sia sempre più forte e sempre più salda. Allora facciamo una grande festa, perché questa terra che ha visto ospitare così bene, che ha visto crescere così bene con voi altri, che ha visto dare lavoro ai vostri figli, sia la vostra terra, e è importante mantenere forte e saldo il rapporto tra il Brasile e tra l'Italia. Io sono qua anche per questo, e sono qua per portare agli italiani il vostro saluto, il vostro convivio. Ringrazio per l'amicizia con la quale vi ospitate, per l'amicizia che ora con la quale continuerete a tenervi in mezzo a voi altri. Grazie a tutti, e che il Signore le mantenga sempre in salute così. Grazie.
nave e che ha iniziato questo lavoro dei balli folcloristici da un anno fa, 14 aprile dell'anno scorso, che ha fatto la strada della cantoria italiana, non la cantoria italiana. Oggi abbiamo 46 ballerini giovanili e piccini, putei, che ha fatto una pesquisa, abbiamo fatto una pesquisa molto grande per vedere che i balli folcloristici, questi che si ballano qua, per questi ballerini che vedete adesso, si ballava in Italia tanto tempo. E tanta musica, ha fatto un lavoro di pesquisa con la roba e anche con i movimenti coreografici e anche con la musica che va a ballare. E va a fare una presentazione oggi di 5 balli di tante regioni dell'Italia, della Campania che è in sud d'Italia, la Sicilia anche in sud d'Italia, e il Veneto dove siamo la grande parte nostra dei discendenti, quasi tutte, e da Calabria che è in fondo anche. Adesso vi ballerà una musica che si chiama Tarantella Napolitana. Questa musica ha l'origine della Campania, del sud Italia, l'altra regione d'Italia. Questo genere musicale, tarantella, è quello più diffuso e forse anche più antico per gli stranieri, la danza nazionale italiana. Sento così davvero che si proposte Goethe, Lamartine e altri. La tarantella è il significato tradizionale del nome del rimedio usato contro la piccata della tarantola, che in altri tempi la tarantola, quella, che ha invadito il sud dell'Italia.
sono peccati causare convulsioni e tremori del corpo, e così le persone salteiano per sudare il corpo, e così viene fuori anche il veleno dentro del corpo. E così noi chiamiamo come il tarantismo, e dopo si ha fatto un ballo che si chiama tarantella. Allora, adesso la musica è il ballo tarantella napolitana. Che significa olenzo, il fazzoletto, ma che si chiama un fazzoletto. Quando da quella esecuzione di questa danza si fa fischiate forte sempre, le vibrazioni per parte dei ballarini, e la musica si canta bene, sopra si la balla. Quando la musica si chiama un fazzoletto, poi si fa le feste di casamento in Italia, del sud, della Sicilia. Allora vedremo un'altra volta il gruppo La Nave Giovanile.
se ballava lei ancora, là della regione del Veneto, lassù dove capiesse i nostri nonni e bisnonni. La danza che si valeva una volta, si valeva anche i quattro passetti, anche i 7 passi, ma adesso imparare la musica si chiama manfrina, e l'origine del Veneto, ma si danza anche la dei furlani, la del Friuli Venezia Giulia, che si chiama dei furlani. Danza che si fa tanti moti, che resta tanto la creatività dei ballerini, che con frequenza imitano una briga tra loro e che finisce nel momento che si torna ancora a ballare. Nel passato erano le danze più sollecitate, più che passionevoli, di più che piacere di più. La danza che si chiama manfrina della regione del Veneto. Balla senza musica che bella. Che bello. E adesso per finirla, che
abbiamo un altro ballo che si chiama Ritorno. Ritorno a ballare il ballo di Nastri. Beh, quella danza così, nonni, i giovani, questa danza è molto importante perché se la fa, la vuol dire così, si chiama ballo di Nastri, perché Nastri si chiama le fitte, lo capivo? Allora il ballo di Nastri si fa quando aveva qualche casamento. Allora là in Italia, più del sud d'Italia, quando siamo all'idea fuori, e fa un ballo che si chiama ballo di Nastri. Si fanno i gruppi della fitta, quando finite di ballare, si sgroppia tutto giusto, vuol dire che il casamento da certo. Se è un gruppo che resta un gruppo, allora andai via per il casamento. Avevo capito? Allora, ballo di Nastri si fa quando si casea in Italia, se le fitte restano ingruppate sul finale, il casamento è mia bella. Ma se da giusto si mollano tutte le fitte, allora certamente il casamento va a essere felice. Speriamo che lo fa giusto, perché resta un casamento buono per la comunità serafinese. Ballo di Nastri.
Pedimos a tutti noi che rimanesca ancora qui perché abbiamo la presentazione del gruppo Sagra. Signore e signori, tutti nonni e nonna, popolo di Serafina Corea, arriva in questo momento per festeggiare questo evento eccellentissimo Dottor Germano Bonò, segretario statuale della Salute, deputato statuale, e fa rappresentare il governo Antonio Brito e Stato del Rio Grande do Sul. Serve Antonio Massolini perché faccia uso della parola. Senhoras e senhores, eu quero, nesse momento, saudar ao secretário de Estado, Germano Bonò, nesse ato representando, além da sua secretaria, o governador do Estado, o deputado hétero imediato, o presidente da Câmara de Vereadores, o vice-prefeito, os demais vereadores presentes, o presidente e vice-presidente da Festa Itália e todas as autoridades aqui presentes, a imprensa, a comitiva de São Paulo, e dizer aos senhores da importância desse dia por estarmos aqui reunidos com essas pessoas bastante experientes pela sabedoria da vivência, que são as pessoas idosas. As pessoas que nós chamamos de terceira idade. Eu lembro perfeitamente que no ano passado, quando aqui estivemos, nessa mesma data, foi anunciado aos senhores da importância de terem uma sede, da importância de terem reuniões seguidas, sem que seja somente uma vez por ano. Lembro-me perfeitamente que nós falamos isso e hoje nós estamos aqui para dar umas boas novas aos senhores. E para isso, de imediato, então, se me permite, o Dr. Roberto Sokol, que é o mestre de cerimônia dessa tarde, eu convidaria o deputado Germano Bonò para que fizesse uso da palavra e dissesse aos senhores a importância da vinda dele para a Serafina Correia, para esse encontro aqui com os senhores, porque ele largou lá em Porto Alegre afazeres, reuniões importantes para vir aqui anunciar aos senhores serafinenses, em nome do governador do estado, a boa nova. Então eu convido nesse momento, com a salva de palmas dos senhores, o nosso secretário Germano Bonò. Sérgio Massolini, prefeito de Serafina, vice-prefeito Castro, presidente da Câmara Arnaldo, caro deputado da Itália presente, Ettore, senhores vereadores, secretários municipais, professoras, professores, senhoras, senhores. O prefeito Sérgio Massolini pediu-me quando viesse a Serafina Correia que escolhesse uma data e um momento que fosse considerado um dos mais importantes por nós na programação desta Festa Itália, desta semana aqui de Serafina Correia. Nós, como um acordo, prefeito, governador Brito e eu, fizemos a opção de vir neste momento em que se festeja esse encontro desses jovens que estão aqui, já com a sua missão em termos de trabalho em boa parte executada. E nesta semana, nessa data, neste momento, eu diria a vocês que ainda hoje pela manhã, conversando na Rádio Guaíba com o jornalista Flávio Alcaraz, ele me perguntava qual é a esperança de vida, qual é a expectativa de vida da gaúcha, do gaúcho. Eu disse a ele, hoje as pessoas que estão nascendo no nosso estado,
no nosso Rio Grande, nesse início dos anos 90, eles já têm uma esperança de vida bem maior que há uns anos atrás. E que as mulheres, elas sempre vivem mais que os homens. E aqui no nosso Rio Grande isso também acontece. As mulheres que estão nascendo no início desses anos 90, elas esperam viver 75 anos. E os homens ainda não chegam aos 70 anos. Então isso mostra que o prefeito Sérgio Massolini, o vice-prefeito Castro, os vereadores, o Arnaldo, os secretários municipais, que o governador do estado, o governador Brito e seu secretariado, tem que começar a se preocupar com estas pessoas que hoje já beiram os 70 e já passam dos 70 anos. Começar a se preocupar não mais só com a criança pequena, com os problemas de saúde da criança pequena, mas também com essas pessoas de mais idade, os problemas de saúde destas pessoas, com o lazer destas pessoas, com o que estas pessoas têm o que fazer, porque muitas se dizem doentes, mas no momento em que encontram um centro de convivência, uma festa, os amigos, os companheiros da mesma idade, recomeçam a vida, retomam a vida. E essa preocupação do prefeito Massolini é a mesma preocupação do governador do estado, do governador Brito. Por isso, e dentro do espírito de governo da atual administração estadual e da administração do município, é que nós firmamos esse convênio aqui em Serafina Correia, que é dar um centro de convivência a essas pessoas, a esses jovens de 70 anos, a esses jovens que ainda podem encarar a vida e que têm muito, mas muito ainda para dar para a comunidade de Serafina e para a comunidade do Rio Grande. E mais do que o trabalho, é dar o exemplo que deram com as suas vidas, com a construção de uma sociedade, com a construção de um município e com a construção de um centro de convivência para onde eles possam continuar transmitindo a sua experiência aos mais jovens que eles, aos que, como eu, ainda não chegaram aos 60, mas em breve chegarão lá. Felicidades a todos vocês no momento que nós vamos assinar esse convênio junto com o prefeito aqui em Serafina. Parabéns a vocês. Faremos agora um pequeno cerimonial onde ficará oficializado o convênio celebrado entre o Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria de Saúde e Meio Ambiente e o município de Serafina Correia, através da Prefeitura Municipal, conforme o processo 10911-20.00/95.9. Convidamos para a assinatura deste convênio, que será para a ampliação da unidade de saúde, que terá como objetivo o Centro do Idoso. Convidaria então o secretário de Estado da Saúde, em representação ao governo do Estado, e o senhor Sérgio Antônio Massolini, prefeito municipal, bem como o senhor Arnaldo Pacassa, presidente da Câmara de Vereadores, e o vice-prefeito municipal Sérgio Braz Castro, para que assinam o documento onde oficialmente o idoso, neste dia comemorativo ao nosso município, fará, através desse documento, uma trajetória de vida mais saudável e mais feliz.
Com a escusa de todos, o secretário de Estado, o prefeito municipal e outras autoridades deverão se ausentar deste local para outras inaugurações, outros atos